Amém? Vogliamo leggere Timoteo, 1 Timoteo capitolo 1, il verso 3 in poi. Vogliamo leggere insieme a voi. Gloria sia data al nome di Gesù Cristo. Questo testo bellissimo, 1 Timoteo capitolo 1, il versetto 3, che dice avvertimento contro le false dottrine. A volte guardiamo questi libri di Timoteo, questa lettera. A volte guardiamo queste lettere di Timoteo, che Paolo scrive a Timoteo, e sono sempre lettera scritta, pastorale, quella che loro stanno dando esortazioni per edificare, per prendere cura, per guidare la Chiesa del Signore. E a volte guardiamo queste frasi, questo tema, no, di queste lettere e vediamo solo questo, come quella frase, come questo che stiamo vedendo adesso qui, avvertimento contro le false dottrine. Ma qui dentro ha tante fondamenti, ha tante basi per noi, per la nostra vita, per imparare, no, a riguardo di ciò che è scritto, che è tremendo, è meraviglioso. Per questo noi vogliamo approfondire di più in ciò che è scritto in queste lettere, perché sono lettere benedetta per la nostra vita nel nome di Gesù Cristo. Amen. Dice così il testo in 1 Timoteo capitolo 1, versetto 3. Ti ripeto l'esortazione che ci fece mentre andava in Macedonia, di rimanere a Efeso per ordinare ad alcuni di non insegnare dottrine diverse e di non occuparsi di favole e di genealogie senza fine, le quali suscitano discussioni invece di promuovere l'opera di Dio che è fondata sulla fede. Per lo scopo di questo incarico è l'amore che viene da un cuore puro, da una buona coscienza e da una fede sincera. Alcuni hanno deviato da queste cose e si sono abbandonati a discorsi senza senso. Vogliamo essere dottori della legge, ma in realtà non sanno né quello che dicono né quello che affermano con certezza. Noi sappiamo che la legge è buona e se tutto se ne fa un uso legittimo, sappiamo anche che la legge è fatta non per il giusto, ma per gli iniqui e ribelli, per gli empi e i peccatori, per i sacrilegi e gli religiosi, per coloro che uccidono padre e madre, per gli omicidi, per i fornicatori, per i sodomiti, per i mercanti di schiavi, per i bugiardi, per gli spergiuri e per ogni altra cosa contraria alla sana dottrina, secondo il Vangelo della gloria del beato Dio che mi è stato affidato. Amen. Così dopo leggiamo un po' di più perché ci sono più testi da leggere. Questo punto, no, che noi stiamo leggendo a partire dal versetto 3 sono dei punti magnifici, tremendi, potenti per la nostra vita, che noi impareremo dei punti qui dentro che ci porta a tanta conoscenza, tanta saggezza nella gloria del Signore Gesù Cristo. Per questo abbiamo la Bibbia e quello è la nostra guida. Questa deve essere un giorno di più quello che ci muove, quello che ci guida. Si alzeranno falsi profeti, si alzeranno in questi ultimi giorni molto di più ancora nell'internet, molto di più questi grandi movimenti che fanno da una parte all'altra di persone che non sono di chiesa, che non hanno chiesa, e così si mettono insieme e cominciano a fare questi grandi movimenti e la verità senza fondamento biblico. No, usano la Bibbia, usano delle frasi formate, usano dei testi, ma la verità non hanno la Bibbia, non hanno la profondità della parola di Dio. Per questo abbiamo bisogno di avere una mente illuminata e un cuore riscaldato dallo Spirito Santo di Dio. Carissima, Dio dice che negli ultimi giorni noi dobbiamo avere una mente illuminata, dobbiamo avere i nostri occhi illuminati, ma non di questa lampada che è davanti a noi, ma i nostri occhi illuminati della parola del Signore Gesù, di ciò che la parola ti dice, di ciò che la parola, alleluia, ci guida. Quello è la base fondamentale per la nostra vita. Per questo abbiamo tra le nostre mani un manuale divino. La parola di Dio è un manuale divino. Se noi la seguiamo, se noi la ascoltiamo, se noi diamo credito a questa parola ci aiuterà e ci guiderà fino alla fine di questo tempo, fino ad arrivare
alleluia, lì davanti al Signore, che è dove noi vogliamo arrivare. Per questo questi insegnamenti sono potenti, perché contengono un messaggio di urgenza. Sono potenti, tu credi così? Sono potenti questi insegnamenti della parola del Signore Gesù Cristo. Quando io credo e quando io dichiaro nel nome di Gesù Cristo, per questo sono potenti, sono meravigliosi. Per questo che noi dobbiamo imparare e applicare questi insegnamenti nella nostra vita. Se ognuno di noi prendiamo la responsabilità di applicare nella nostra vita tutto ciò che noi leggiamo e che noi ascoltiamo, e se noi abbiamo l'interesse di applicare questo nella nostra vita, sicuramente saremo una chiesa più potente, una chiesa più piena della grazia, della manifestazione del Signore nella nostra vita. Per questo ognuno di noi abbiamo la responsabilità di ascoltare questo e di applicare questo nella nostra vita nel nome di Gesù. Per questo nel capitolo primo, nel primo episodio, abbiamo parlato dei primi 3 versetti, dove siamo rimasti praticamente 2 parti dei nostri studi dentro di questi 3 versetti che abbiamo parlato. Per questo noi dobbiamo adesso andare un po' più avanti a riguardo di ciò che noi abbiamo letto, ma prima volevo solo fare un riassunto, no? Passare di sopra di ciò in 2-3 minuti qui di ciò che abbiamo studiato prima. E così dice Apostolo Paolo nel versetto 1 e versetto 2 e 3 che abbiamo letto nell'altra volta. Paolo dice che lui è apostolo del Signore, no? Paolo dice: io sono l'apostolo secondo l'ordine di Dio, nostro Salvatore Gesù Cristo. Paolo dice: io sono un apostolo non inviato da me stesso, io sono un apostolo inviato dal Signore, chiamato dal Signore, scelto dal Signore. E lui dice: io sono apostolo. Apostolo nell'originale greco è apostoleo, inviare. Essere un apostolo significa essere qualcuno che agisce nelle 4 funzioni ministeriali di Efesini 4:11, che è stato inviato. Così uno che age dentro di queste 4 funzioni, che è scritta in Efesini capitolo 4 e versetto 11, che dice così: ed è lui che ha dato alcuni come apostoli, altri come profeti, altri come evangelisti, altri come pastori e dottori. Per questo, per la perfezione o per il perfezionamento dei santi, per l'opera del ministero, per l'edificazione del corpo di Cristo. Il Signore non ha dato uno per pastore, il Signore non ha dato uno per apostolo o profeta o evangelista o pastore o dottore, no? Come sono 5 funzioni. Ma il Signore non ha dato queste cose perché fosse tutti in speciali, no? Come delle posizioni speciali di pastore, di dottore, di apostolo o che sia evangelista o profeti, per avere questo privilegio nella Chiesa, per avere questo privilegio nella opera del Signore. No, il Signore ha dato questa classifica, no? Perché noi possiamo essere seduti nelle prime sedie o per stare a più alto livello. No, il Signore è detto chiaramente tramite Paolo qui in Efesini: questo sono per il perfezionamento dei santi e per l'opera del ministero, per l'edificazione del corpo di Cristo. Per questo che io come pastore, quello come operaio della Chiesa, quello come evangelista, pastore, profeta, dottore, questi devono domandare sempre la loro vita, se la mia vita è per il perfezionamento dei santi, se sta servendo per perfezionare i santi, la Chiesa del Signore, o se è per l'opera del ministero o se è per l'edificazione del corpo di Cristo. In cosa è che sto aiutando a edificare il corpo di Cristo? A volte è molto più facile si perdere in mezzo alla loro vita, il loro pensiero, la loro tribolazione, non la nostra tribolazione, i nostri pensieri, do che a volte domandare queste cose. Ma sarà, Signore, che io sto in tutta la mia vita servendo, edificando il corpo di Cristo? Per questo motivo dobbiamo ogni volta di più fare attenzione
a quello che Paolo sta dicendo. Paolo non è inviato a se stesso, è stato inviato. Un apostolo è uno ambasciatore. Noi siamo ambasciatori di Cristo. Un ambasciatore è qualcuno che è stato inviato da un re per rappresentare il tuo paese in un altro paese. Non è così? Un ambasciatore, no, di Italia vai in Brasile e lì lui in Brasile deve trattare delle cose che è a riguardo dei loro due paesi. Fino a che questi due paesi hanno pace, questi due paesi hanno ambasciatori, uno a ogni parte. Per questo motivo noi dobbiamo, nel nome di Gesù Cristo, ogni giorno di più lavorare come ambasciatore del Re, del cielo, eternamente. Per questo noi come ambasciatori di Cristo, noi facciamo un ponte tra terra e cielo, tra cielo e terra. Per questo motivo noi dobbiamo ogni giorno di più servire Cristo, alleluia, lodare il suo nome e benedire il suo nome grandemente, nel nome di Gesù. Per questo l'ambasciatore, no? Lui fa il ponte. Perché? Perché il primo obbligo di un ambasciatore è quello di stabilire un contatto tra il paese che ha mandato lui al suo re, col paese che è stato mandato. Com'è il suo contatto con il paese che ci ha mandato? Com'è che è il nostro contatto? Com'è che sta il nostro contatto oggi con il paese che ci ha mandato? Perché la Bibbia dice che noi non siamo di questa terra e noi siamo ambasciatori qui, inviati da Dio, di un altro paese, di un re che non è di questo mondo, di un re che è eterno. E questo re ci ha inviato, ma noi dobbiamo prestare conto a questo Dio, noi dobbiamo prestare notizia a questo Dio, a questo re che ci ha inviato. Noi siamo la ponte tra questo re e questo mondo, siamo noi che facciamo questa ponte. Per questo noi dobbiamo avere questa responsabilità ogni giorno di più, di arrivare davanti al Signore e clamare e portare delle buone notizie in questo mondo nel nome di Gesù. Secondo Corinzi capitolo 5 20 dice così: noi dunque facciamo da ambasciatori per Cristo, come se Dio esortasse per mezzo nostro. Vi supplichiamo nel nome di Gesù Cristo, siate riconciliati con Dio. Quello noi abbiamo studiato questi primi versetti, e questi primi versetti parlano che Timoteo era dovuto rimanere in Efeso. Paolo ha dato una ordine espressa, una ordine perché Timoteo potesse rimanere in quella città. E in quella chiesa aveva tanti problemi. E 4 di questi problemi noi abbiamo parlato, che era falsa dottrina, disordine del culto, necessità di leader qualificato, e erano troppo attaccati al materialismo. Troppo attaccati al materialismo. E c'era un altro grande problema, perché questa chiesa di Efeso era molto vicino al tempio dei dei idoli che erano lì in Efeso. Era molto vicino a questa chiesa. Secondo gli studiosi, qualcuno dicono che era proprio attaccata al tempio. Il tempio era di qua e la chiesa era di qua. Aveva una battaglia molto forte, aveva una battaglia intensa contro la falsa dottrina, perché loro erano molto esperti. Loro lì di Efeso, dei templi di questi dei, erano molto esperti, sacerdoti, e poteva a qualsiasi momento entrare dentro la chiesa, no? E cercare di portare via le persone con la falsa dottrina. Per questo qui inizia la storia della lettera. Inizia la storia di questo punto che noi studieremo del versetto 3 in poi. Però prima volevo lasciare anche 1 Timoteo, capitolo 3, versetto 14 e 15. Dice così: io ti scrivo queste cose sperando di venire presto da te, affinché tu sappia, se mai dovessi tardare, come bisogna comportarsi nella casa di Dio, che è la chiesa del Dio vivente, colonna
è base della verità. Per questo, come è che noi dobbiamo portarsi nella casa di Dio? Come noi dobbiamo portarsi nella casa o comportarsi nella casa di Dio? Perché questa è la casa di Dio, è la chiesa di Dio vivente, colonna e base della verità. Se la chiesa è la base della verità, noi dobbiamo preoccuparsi in essere vero dentro della chiesa, dentro della nostra vita quotidiana. Quello dobbiamo fare ogni giorno di più. Per questo Paolo qui vai parlando e vai insegnando Timoteo come comportarsi nella casa di Dio. E noi anche vogliamo imparare come comportarsi nella casa di Dio. Paolo qui nel capitolo 1, nel versetto 3, lui sta dicendo questo: ti ripeto le esortazioni che ci fece quando andavo in Macedonia, di rimanere a Efeso per ordinare ad alcuni che non insegnano dottrine diverse. La parola esortazione qui in questo testo è un'esortazione nell'originale, nel greco, è una ordine. Paolo sta dicendo a Timoteo, non chiedendo a lui per piacere Timoteo, rimani lì, esorta lì. No, nell'originale questa parola è ordine. Paolo sta dando espressamente una ordine a Timoteo come se fosse un generale dando ordini ai suoi soldati. È in quel livello militare che questa parola nel greco vuol dire ordine. Allora lui dice, ti ripeto l'ordine che ci ho fatto. Rimane lì, esorta lì, prendi cura lì, metti in ordine la casa di Dio, metti in ordine quello che stanno facendo delle cose strane dentro la casa del Signore. Per questo lui dice, ci esorto, no? Ci do un'esortazione. Secondo Timoteo, capitolo 4, versetto 1 e 5. Ti esorto davanti a Dio e a Cristo Gesù che deve giudicare i vivi e i morti per la sua apparizione e per il suo regno. Predica la parola, insiste al momento opportuno in quello sfavorevole, riprendi, sgrida, esorta con grande pazienza e sempre instruendo. Perché verrà il tempo che non sopporteranno la sana dottrina, ma per prurito di udire si accumuleranno dottori secondo le proprie voglie. Distoglieranno le orecchie dalla verità e si volgeranno alle favole. Ma tu sii vigilante in ogni cosa, soffri afflizioni, compi l'opera di un evangelista e adempi tutto il dovere del tuo ministero. Paolo sta dicendo qui a Timoteo, non importa quello che accadrà, non importa quello che succederà, compie l'opera che Dio ci ha dato nel suo ministero. Dio ci ha dato un ministero, alleluia, compie il dovere nel suo ministero. Un operaio, qualcuno che ha ricevuto un ministero del Signore, non puoi tirare indietro, non puoi, devi compiere i suoi doveri. È biblico questo. Io devo fare, chiunque deve fare, in qualsiasi situazione, in qualsiasi momento. Lui sta dicendo, perché verrà tempo che non sopporteranno. Ma faccia questo nel tempo opportuno, ma anche nel tempo sfavorevole. Perché nel tempo opportuno è bellissimo fare, è meraviglioso fare, ma nel tempo sfavorevole sono pochi che fanno, sono pochi che stanno insieme, sono pochi che riescono a combattere insieme. Per questo noi dobbiamo servire a Cristo come un vero operaio davanti al Signore. Tutti noi che serviamo al Signore, tutti noi siamo operai del Signore e tutti noi non possiamo tirare indietro, ma dobbiamo avanzare ogni giorno di più nella sua presenza, nella sua gloria, nel nome di Gesù Cristo. La Bibbia è piena di cose meravigliose per noi, la Bibbia è piena di testo tremendo per la nostra vita. E così voglio ti invitare dopo a rivedere di nuovo questo studio, perché tu possa capire meglio. Perché ho cercato di spiegare nel modo più chiaro che possiamo, dando esempi di parola, dando esempi di testo che a volte ci fa un po' di fatica a capire, e noi
abbiamo spiegato questo qui, e sto spiegando e sarà molto più chiaro ancora nel spiegare quello che c'è scritto qui in questi testi. La Chiesa in quel tempo, la Chiesa in quei giorni, i giorni di Paolo, di Giovanni, di Timoteo, di tutti i discepoli, i suoi cooperatori in quel tempo, tutte le chiese correva un grande rischio. E oggi è diverso. La Chiesa sempre è stata, è e sarà sempre in un grande rischio. Per questo il Signore ha dato la vita sua per questa Chiesa. Per questo che il Signore ha dato la sua vita per la sua Chiesa, per la sua sposa. Perché la Chiesa, la sua sposa, è sempre in rischio. È il Signore che è venuto a riscattare, è il Signore che è venuto a salvare, è il Signore che verrà a prendere la sua Chiesa in mezzo a un mondo di caos. Per questo chi avrà olio salirà con Lui. Chi sarà in Chiesa senza l'olio rimarrà, perché le 10 vergini erano insieme, 5 erano piene di olio e 5 non aveva niente. Quando è venuto lui hanno dovuto andare a comprare, ma le altre aveva olio e hanno acceso le loro lampadine, e così il fuoco è preso e loro sono andati insieme allo sposo. Allora, perché la Chiesa correva un grande rischio? Perché non c'era niente di più dannoso per la Chiesa che la infiltrazione di falsi leader, di false dottrine. Timoteo aveva bisogno di ammonirli. Quello che predicavano un messaggio l'eterodosso, l'eterodossia, sarebbe un messaggio che loro stava predicando. Oggi dobbiamo stare attenti per quello che dobbiamo conoscere la parola del Signore, perché domani arriva un pastore in giro, un profeta in giro, e ti dice 2 o 3 cose che tu vuoi ascoltare e vai dietro a lui. Per questo dobbiamo stare attenti con questa moltitudine di fan, moltitudine di seguaci in internet, in dietro della gente, dei predicatori, dei profeti, che alla fine ci causerà danno, ci lasciano loro fuori del paradiso e anche quelli che lo seguono. Seguiamo Gesù Cristo, alleluia. E l'Evangelo è semplice, le cose di Dio sono semplici, non sono complicate. Per questo l'eterodossia è dal greco heterodoxos. Pastore, ma che parola difficile, ma il suo significato è molto semplice. Cosa vuol dire l'eterodoxos? Vuol dire uno di opinioni diverse. Non opinioni diverse nel discorso che noi stiamo lavorando in chiesa, non è questo tipo di opinioni, che qualcuno ha un'opinione diversa perché non hai capito o perché forse è un'opinione meglio do che la maggioranza. Per quello che ha la discussione, per questo che si discute, perché possiamo arrivare a un punto. Cosa significa l'eterodossia? Una persona di opinione diversa. Quali opinioni? Qualsiasi opinione o dottrina che non sia d'accordo con una posizione ufficiale o ortodossa. Questa è una parola un po' più conosciuta. Come aggettivo non ortodosso. Se io posso capire che cos'è l'eterodossia, è al contrario di ortodossia. È al contrario. Per questo non essere ortodosso viene utilizzato per descrivere un argomento come caratterizzato dalla deviazione degli standard o della credenza accettata. Nel nostro caso, qualsiasi cosa che va contro la dottrina della parola di Dio è l'eterodossia, è non ortodosso, è anti-ortodosso, è contro la dottrina biblica. Per questo, carissimi, dobbiamo studiare la parola di Dio e in questi ultimi giorni alzeranno molti falsi maestri, ma molti falsi maestri che non saranno ortodossi, faranno dei grandi miracoli, compieranno delle grandi opere,
faranno crescere la Chiesa molto più veloce, ma non sono ortodossi. Loro non hanno una base santa doutrinaria nella parola del Signore. Che messaggio era questo? Leggendo una storia fantastica, affascinante, creata da elementi del giudaismo, la parola chiama la dottrina di demoni del capitolo. Noi vediamo in 1 Timoteo, capitolo 4, il versetto 1, ma lo Spirito dice esplicitamente che nel tempo futuro alcuni apostateranno della fede, dando retta a spiriti seduttori e a dottrina di demoni. Ma che messaggio è questo? Questo è il messaggio che Timoteo doveva stare attento. Paolo sta dicendo a lui: guarda, ma lo Spirito dice esplicitamente che nei tempi futuri alcuni apostateranno della fede, dando retta, ascolto ai spiriti seduttori e a dottrina di demoni. Attento, perché a volte sono persone che conosciamo là fuori, sono persone che conosciamo in altro posto, conosciamo nel lavoro, conosciamo nella scuola, che stanno dando ascolto a dottrina di demoni. Vedi questo video qua, vedi questo miracolo qua, vedi queste cose qua. Io quando qualcuno mi manda qualcosa che io non lo conosco, io inizio a fare una ricerca per vedere com'è queste cose, perché così, non trovando niente, io non ascolto. Trovando qualcosa di buono, lo ascolto. Trovando qualcosa di male, non lo ascolto e lo dico alla persona anche. Ma a volte la maggioranza delle persone sono già di un modo così, già nella loro mente, di un modo già perduta, che se parliamo per loro che questo non è di Dio, loro rimangono male con te. Loro ti girano le spalle anche. Dici: ma chi sei tu? Chi sta dicendo che questo uomo o questa donna non è di Dio? La Bibbia dice: se non è ortodosso non posso. Ma è una benedizione, prega per me e Dio lo ascolta. Sì, la Bibbia dice che sarà così. La Bibbia dice che saranno dei falsi profeti che faranno dei grandi miracoli. E se questi giorni, dice la Bibbia, non fosse sottolineato anche i scelti del Signore, sarebbe ingannati. Perché qui che noi abbiamo iniziato questo discorso, no? Questo studio, dicendo che noi abbiamo bisogno di avere la nostra mente illuminata e il nostro cuore riscaldato dallo Spirito Santo di Dio e della sua parola. Se no saremo ingannati. Ma non pensi che questo tempo sarà fra qualche anno. No, siamo tuffati in mezzo a questo tempo. Fino alla gola siamo già in mezzo a questo tempo. Ma quelli che avranno la mente illuminata e il cuore riscaldato nel Signore, che non danno ascolto a questo mondo neanche le tenebre, questi riusciranno a passare per questa epoca difficile e essere salvati nel nome di Gesù Cristo. Per questo, allora, in 1 Timoteo capitolo 6, il verso 3, il verso 4, pastore, ma non è 1 Timoteo capitolo 1? Sì, noi stiamo studiando il capitolo 1, ma qui sono appunti che Paolo parla dopo che ha anche parlato qui dentro di questo testo del capitolo 1. Se qualcuno insegna una dottrina diversa e non si attiene alla sana parola del Signore nostro Gesù Cristo e alla dottrina che è secondo pietà, è un orgoglioso e non sa nulla, ma ha un interesse morboso. Sai cosa è morboso? No, perché è una parola molto particolare. Morboso vuol dire anormale, insano, malsano, maniacale e ossessivo. Allora, leggiamo di nuovo il versetto 4. È un orgoglioso e non sa nulla, ma ha un interesse anormale, insano, malsano, maniacale, ossessivo, che per questioni e disputa di parola, dalla quale nascono invidia, contese, maldicenza e cattivi sospetti. È forte quello che Paolo sta dicendo per noi.
Paolo sta parlando a questo riguardo per Timoteo. Attento, Timoteo. Attento, fratello, com a sua casa. Attento com o suo matrimônio. Attento com a tua vita. Attento com a tua vita spirituale. Perché questi falsi maestri arrivano con questi pensieri. E dice la Bibbia che loro prendono come preda facili quello che non conoscono questa parola del Signore. Primo Timoteo, versetto 1 e 4, dice così: né si occupino di favola e di genealogia senza fine, le quali producono discussioni, anzi promuovere la dispensazione di Dio che è fondata sulla fede. Non si può perdere tempo con discussioni, genealogia, perché questi falsi maestri, loro arrivano proprio portando dei discorsi strani, genealogia, portano fuori, vediamo qualche volta in internet che ci arriva uno, dopo cade di là, passa qualche tempo cade, con un movimento come G12 e tanti altri che sono venuti fuori, portando delle cose strane e dopo non cadono. Ma prima di cadere questi, portano via tante persone lontano dalla via del Signore. Qui possiamo conoscere 5 caratteristiche che sono dentro di questi falsi insegnamenti. Primo, il desiderio di cercare cose nuove. Dobbiamo capire che i metodi possono cambiare, ma la verità non cambia. Cercare cose nuove per cambiare la Chiesa, cambiare dei metodi di lavoro, di applicazioni nell'opera del Signore non è un problema, se questo non porta scandalo, se questo non porta disagio in mezzo alla Chiesa. Ma se è sano, non è insano, ma se è sano va benissimo, se è ortodosso benissimo, ma qualsiasi cambiamento dobbiamo stare attenti, perché la parola di Dio, la verità è immutabile, non si cambia, non si muta. Per questo dobbiamo stare attenti con questo, perché i metodi per diffondere la verità possono cambiare, ma la verità no. Oggi possiamo usare dei diversi modi, canali e tante altre cose per diffondere la parola del Signore, ma la parola deve essere sempre vera, predicata qui, nei social, o di sopra un camion in mezzo alla strada, deve essere sempre la verità. Io non posso ammorbidire davanti a un popolo e predicare di un altro modo davanti a un altro. La parola è sempre stessa, non cambia mai, dice la Bibbia. Seconda caratteristica di questi falsi insegnamenti sono l'esaltazione della mente e causano danno al cuore. Le false dottrine danno l'idea di un intellettualismo snob. Terzo punto, più interesse per la discussione che per l'azione. Lo mettiamo più tempo a discutere le cose, a creare confusione, a creare problemi, do che per l'azione. Per questo discutivano tantissimo, ma abbandonavano la fede pratica, la parola del Signore. Per questo noi dobbiamo stare attenti con questo. Attento, perché tutti noi oggi stiamo legati tramite l'internet e tutto. E quello ci porta a gente che tu non conosci. Qui conosciamo la maggioranza di tutti, sappiamo più o meno chi è e chi non è, ma quelli là fuori noi non sappiamo chi sono. Noi non sappiamo qual è l'idea di loro. Tu vedi a volte lì davanti agli schermi, ma non sai chi è, non vivi con lui, non conosci il suo quartiere, non sei mai andato là a domandare. Attenzione dobbiamo fare. Fai più attenzione all'arroganza do che all'umiltà. E la quinta è: sono attaccato al dogmatismo senza conoscenza. Non sanno nulla di ciò che stanno parlando. E Paolo dice che loro non sanno neanche quello che insegnano, neanche quello che loro parlano. È tutto già nella loro mente, quello che devono parlare. Il metodo è stesso. Loro usano lo stesso metodo in un posto, vai di un altro, con una persona, con un'altra persona. E la Bibbia dice così anche in un altro testo: stai attento perché questi entrano dentro le case, distruggono le famiglie. Molta attenzione in questo. Cos'è dogmatismo?
Dogmatismo significa intransigente, categorico, che non ammette discussioni di affermazioni con tono e con fare dogmatico. È riferito a persona che professa o espone una dottrina che afferma o sentenzia con tono di autorità, con intransigenza e senza ardore proprio. Di solito questi non hanno umiltà, loro agiscono sempre con un tono molto forte, loro cercano di mettere paura nel modo che parlano, nel modo che usano le parole contro una persona, una famiglia, una casa, una chiesa, no? Loro cercano di esporre questo e danno sentenza nel tono dell'autorità che loro hanno. Tu dici manso e loro já si gridano con te. Tu dici con semplicità e umiltà e loro já si gridano. Attenzione. Timóteo capitolo 1 e 5. 1 Timóteo 1, 5. Ma il fine di questo incarico è l'amore che procede da un cuore puro, da una buona coscienza e da una fede non finta. Alleluia. Che orientamento noi possiamo prendere di questo testo che abbiamo studiato? Del versetto 3 e 4 che abbiamo parlato adesso, che cosa devo seguire di orientamento secondo quello che Paolo sta dicendo a Timoteo e a me e alla chiesa di Efeso? Ammonire coloro che predicano un messaggio radicalmente diverso, eterodosso, che promuove discussione all'interno della chiesa invece di promuovere gli scopi di Dio. Per questo noi dobbiamo ammonire. Se un domani arriva qualcuno con questa dottrina strana, arriva qualcuno con questa dottrina che sembrano così bella ma non c'è fondamento biblico, dobbiamo ammonire loro, dobbiamo respingere loro, non possiamo accettare. Se troviamo in strada qualcuno, se qualcuno ci apresenta un'altra persona, questa persona è una benedizione, portiamo in sua casa per pregare, no, grazie. Ho una chiesa, o dei pastori, degli operai nella chiesa che sono una benedizione e loro possono venire in mia casa. Pastore, ma non possiamo essere così radicali. Sì, vai finta che è una benedizione a quello là, a volta per convincere ci fai due, no? Modo lì che ci convince e dopo ci porta a casa e quella la prima cosa che ci chiederà sarà soldi. La seconda cosa che ci chiederà sarà molto di più, perché quello non va in casa in giro delle persone, quello vengono in chiesa, perché i veri operai, i veri pastori, i veri evangelisti, profeta, apostolo, loro vengono in chiesa. Paolo, quando andava in qualsiasi città, la prima cosa che Paolo faceva quando non aveva chiesa che lui aveva fondato, lui andava nella sinagoga. Lui andava, anche se non era una chiesa come la sua, era la sinagoga che era la prima chiesa che lui frequentava prima. Lui andava di là, predicava Cristo, loro cacciavano lui via e lui andava in altre parti della città a predicare Cristo e lì iniziava una chiesa. Questo orientamento del capitolo 1, 3, versetto 3 e versetto 4, ammonire coloro che predicano il messaggio diverso, radicalmente eterodosso, che non ha ortodossia, che non ha fondamento biblico, non c'è un fondamento biblico, c'è tutto, alleluia, gloria a Dio, ma non c'è fondamento biblico, c'è tutto la fantasia, ma non c'è la parola solida che è la parola di Cristo. Nel versetto 5 che abbiamo letto, ma alla fine di questo incarico è l'amore che procede da un cuore puro e da una buona coscienza e da una fede non finta. Cosa possiamo prendere come orientamento di questo versetto? È la virtù spirituale raggiunta dalla Chiesa adempiendo il versetto 3 e 4, che nasce da un cuore puro e da una buona coscienza e di una fede senza ipocrisia. Finta è senza ipocrisia, è una fede
che sembra fede, ma non è fede, è ipocrisia, solo fa finta che qualcosa funziona, ma non funziona. Per questo orientamento mira ad amare la difesa della verità, non può avvenire in danno all'amore. L'istruzione deve provenire da un cuore puro e la motivazione deve essere giusta. La difesa della verità non può avvenire in danno all'amore. Eu não posso difendere la verità non amando. Porque hoje, como ho visto un versetto molto bello oggi, se voi amate uno agli altri, così loro vedranno che sarete i miei discepoli. Penso che fa difficoltà del mondo vedere che la Chiesa è discepolo del Signore, perché in primo posto abbiamo difficoltà di amare uno agli altri. Per molto poco già rompiamo, per molto poco già sputiamo, per molto poco giriamo le spalle, andiamo in un'altra chiesa e non ci parliamo mai più. Per questo il mondo ha difficoltà di capire che noi siamo discepoli del Signore. Per questo motivo, il punto centrale è in questo versetto di Giovanni. Se voi amate uno agli altri, supportate, rispettate, così il mondo vedrà che voi siete i miei discepoli. Puoi avere lingue strane, parlare 200 lingue strane, puoi profetizzare 500 volte all'anno in chiesa, puoi saltare e rotolare in chiesa, puoi fare quello che vuoi. Ma se non amiamo uno agli altri, se non ci sopportiamo uno agli altri, se non saremo umili uno agli altri, avrà una grande difficoltà. Per questo che ogni giorno che passa vediamo le scarsità di anime che si convertono al Signore. Perché la maggioranza di noi abbiamo bisogno di cambiare il nostro cuore, perché il vestito già abbiamo cambiato, la veste nostra già è cambiata, ma dobbiamo cambiare la nostra mente, il nostro cuore, perché abbiamo un grande rischio di rimanere qua indietro insieme a loro. Abbiamo un rischio tremendo di rimanere qua indietro insieme a loro. Per quello dobbiamo stare attenti. La difesa della verità non può avvenire in danno all'amore. L'istruzione della parola deve provenire da un cuore puro e la motivazione deve essere giusta. Sai perché la maggioranza oggi è demotivata? Sono senza motivazione perché non è più giusta, perché la nostra motivazione aspettiamo del governo, dei soldi, del lavoro, delle cose che facciamo. La nostra motivazione è in Cristo Gesù, è nel Signore, è nella sua parola, è nella sua grande misericordia. Paolo dice anche in questi testi che abbiamo letto: una buona coscienza e una fede senza ipocrisia. La coscienza è l'intuizione morale di un uomo. Una buona coscienza è la voce di un uomo nell'atto di ripetere la voce di Dio. Ecco perché la fede senza carattere produce fanatismo e ipocrisia. Per questo motivo Paolo dice: una buona coscienza e una fede senza ipocrisia. Tutto questo è scritto dove abbiamo letto poco fa. La coscienza è intuizione morale dell'uomo. Una buona coscienza è la voce dell'uomo nell'atto di ripetere la voce di Dio. Ecco perché la fede senza carattere produce fanatismo e ipocrisia. Per concludere il verso 7 dice così: volendo essere dottori della legge, in realtà non sanno né quello che dicono né quello che affermano con certezza. Loro vogliono prestigio perché i rabbini avevano questo prestigio. Vogliono essere riconosciuti perché loro rabbini avevano questo. Loro facevano pubblicità di loro stessi come maestri, ma in realtà erano un mucchio di ignoranti. Paolo stava chiamando loro così. Questi in realtà non sanno né quello che dicono né quello che affermano con certezza. Sono ignoranti. Paolo gli sta dicendo a loro. E dice così, versetto 11 a 13: secondo il Vangelo della gloria del beato Dio che mi è stato affidato,
Lo rendo grazie a colui che mi ha reso forte. Amém? A Cristo Gesù, nosso Signore, per avermi reputato degno della sua fiducia, chiamando al ministero me, che prima era un bestemmiatore, un persecutore, un violento, ma la misericordia mi è stata fatta, perché lo facevo ignorantemente nella mia incredulità. Nel versetto 13 Paolo usa 3 parole tremende. Lui usa: io era bestemmiatore, ha parlato male del suo Signore, e lui usa questo termo. Lui usa un termo persecutore. Lui arrestava i cristiani, frustrava i cristiani e costringeva questi cristiani a bestemmiare contro Dio. Terza parola che lui usa, arrogante, per attuare il suo piano oppressivo, si compiaceva di affliggere violentemente i fratelli. Poi dice: comunque mi ha concesso misericordia e è stata piamente risuscitata dalla misericordia di mio Dio. Poi disse: comunque mi ha concesso misericordia, è stato pienamente risuscitato dalla misericordia di Dio. Perché verso 14 dice così: e la grazia del Signore nostro è sovrabbondata con la fede, con l'amore che è in Cristo Gesù. Perché in me era pieno di arroganza, in me era pieno di parola brutta, ma dove la grazia del Signore Gesù Cristo è sovrabbondata, dove c'era l'abbondanza del peccato, con la fede, con l'amore che è in Cristo Gesù, ha avuto misericordia di me. Alleluia, che è stata fatta sulla mia vita, compiuto sulla mia vita nel nome di Gesù Cristo. Alleluia, gloria sia data al nostro Dio. Per questo Paolo ringrazia il Signore, Paolo adora il Signore Gesù Cristo dicendo che su di me, alleluia, il Signore ha scelto me, ma io era una distruzione, io era terribile. Paolo, enquanto i falsi mestri volevano o lo forte, le luci verso di loro volevano la riconoscenza, loro volevano proprio essere all'alto, Paolo dice: io era un bestemmiatore, io era un persecutore e arrogante. Per quello Paolo non è voluto dire: no, io posso di più perché mi ha chiamato, io sono il top del top. No, io era questo, ma la sua misericordia, ma la sua grazia e il suo amore mi ha salvato e mi ha liberato nel nome di Gesù. E per questo, alleluia, io ringrazio a Lui, e per questo io soffro per Lui, per questo io sono lapidato, mi prendono come frusta, mi perseguono, mi mettono in prigioni, ma io lodo il suo nome perché io sono un debitore suo. Quello che dobbiamo avere verso il Signore sempre, carissimi, è la riconoscenza. Riconosce il Signore e il tuo Dio con tutto il suo cuore, con tutta la sua bocca, con tutta la tua vita. Alleluia, ogni giorno. E vedrà che il suo cuore si riempirà ogni giorno di più, come dice il testo che abbiamo letto, con un cuore puro, alleluia, con un cuore puro e una fede non finta, in una buona coscienza in Cristo Gesù. Amen. Che il Signore continui a benedire la tua vita grandemente nel nome di Gesù Cristo, e che la gloria del Signore continui a riempire la tua vita con potenza e con la gloria del nostro Signore Gesù Cristo. Amém?